Quinto giorno di ricerche di Giulia Cecchetto e Filippo Turetta. Ecco l'immagine della punto nera della ragazza immortalata dal targa system di Zero Branco la notte tra sabato e domenica in zona mobilitazione di vigili del fuoco e forze dell'ordine. Le parole della sorella di Giulia Elena: speravamo ricomparisse oggi. Filippo, l'odio non dura per sempre, il dolore di Papagino. Doveva essere un giorno di festa oggi al Dipartimento di Ingegneria di Padova, ma la laurea di Giulia non c'è stata. Le voci degli studenti, le parole dei professori. Sono stati dai carabinieri a Teolo i genitori di Filippo Turetta. Nessun dettaglio per quanto riguarda gli spostamenti dell'auto, ma la vettura sembra però ancora in movimento, come dice il papà. Ferito da un proiettile in zona 7K e giallo, sull'episodio su cui si concentrano le indagini della polizia nel Vicentino. Smantellata dalla finanza di Padova un'organizzazione internazionale di narcotrafficanti. Il capo risiedeva nel Trevigiano, trovati i magazzini in provincia di Venezia. Domani lo sciopero nazionale indetto da CGIL e UIL per il trasporto pubblico. È scattata la precettazione che riduce lo stop da 8 a 4 ore. A Padova la manifestazione regionale per il Veneto. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione regionale dei nostri telegiornali, inevitabilmente il caso di Giulia e Filippo. Le ultime tracce portano, una delle ultime tracce porta a Zero Branco, dove per noi si trovano Anna De Roberto e Simone Merlo. Anna, buonasera. Sì, eccoci, buonasera Christian. Si cerca Zero Branco, perché? Perché la vedrete tra pochissimo, c'è la fotografia che immortala la punto nera di Filippo, che è passata proprio qui in centro a Zero Branco per dirigersi poi a Maserata. Alle mie spalle, vedete, c'è il punto di comando avanzato dei vigili del fuoco, e da questa mattina i sommozzatori erano presenti e giravano per Zero Branco, non sono entrati in acqua ma erano presenti. È stato creato, ed è quello che vedete alle mie spalle, proprio un punto di comando per coordinare tutte le forze dell'ordine. Qui in questo piazzale erano parcheggiate auto della Guardia di Finanza, della Polizia Locale, Polizia, Carabinieri, tutti insieme, e a turno 1-1 sono partiti per dove? Sono partiti per setacciare tutte le zone limitrofe alla strada, che poi di fatto è la Noalese, cioè la strada che collega Venezia al Trevigiano, per vedere se vi siano tracce di Giulia o di Filippo. Sappiamo che l'auto è passata di qui ed è passata alle 00:43. C'è la fotografia che tra poco vedete in esclusiva, l'immagine che siamo riusciti ad ottenere, ed è il primo passaggio della marca trevigiana, è stato proprio a Zero Branco. L'auto è passata di qua per poi andare verso Maserata, verso il Piave. Il Piave sarà un altro osservato speciale. Siamo riusciti a parlare con il coordinatore vicecomandante dei Vigili del Fuoco di Treviso, che ci sta facendo sapere come in queste ore le ricerche siano concentrate anche qui a Zero Branco, quindi diciamo nelle aree limitrofe alla direttrice che poi porta verso il Piave, così come in provincia di Pordenone. Quindi queste sono le aree che si stanno setacciando. È ancora presto per aprire il protocollo di ricerca persone scomparse, che coinvolge anche gli uomini della Protezione Civile, ma per adesso quella che vedete alle mie spalle è proprio l'unità di comando che va a coordinare tutte le forze dell'ordine, e si parte proprio dalla marca trevigiana. Nel primo servizio che vi facciamo vedere c'è l'immagine che immortala proprio l'auto di Filippo, che è passata di qua per il centro di Zero Branco a 00:43, e poi sentirete anche le parole di Papagino e della sorella Elena, disperati. Oggi avrebbe dovuto essere per loro una giornata di festa, Giulia avrebbe dovuto discutere la tesi. Vi facciamo vedere il primo servizio. 00:43, Zero Branco. Eccola in questa immagine che Media Nord-Est può mostrarvi in esclusiva, l'auto guidata da Filippo Turetta, la grande punto nera targata FA015YE, che nella notte tra sabato e domenica è stata registrata dalle telecamere di videosorveglianza. La prima volta che si vede uno scatto delle telecamere dislocate lungo le nostre strade, uno dei frame che certificano i movimenti dell'auto la notte della scomparsa. A solo poco più di un'ora di distanza dal passaggio nella
nella zona industriale di Fossò, registrato alle 23:30, poco distante da dove sono state ritrovate le chiazze di sangue la cui provenienza non è ancora stata accertata. È buio, quindi non si riesce a capire chiaramente quante persone ci siano all'interno dell'auto, se una o due, ma proprio il passaggio in questa zona, dove sembra essersi fermata più a lungo, oggi si sono concentrate le ricerche di carabinieri e vigili del fuoco. Proprio oggi, nel giorno in cui Giulia si sarebbe dovuta laureare e poi festeggiare con la sua famiglia e gli amici. Noi speriamo sempre che ritorni e cioè non neanche tanto per la laurea, più ormai, nel senso a me non importa della laurea, mi basta vederla. Sul cancello dell'abitazione in via Aldomoro a Vigonovo, Elena ha voluto ugualmente appendere i fiocchi rossi, perché questa è la giornata di Giulia, quella che lei attendeva da tempo e che oggi, come ha detto il papà, andava festeggiata. Ogni giorno che passa è sempre peggio e anche le forze sento che vengono meno, perché io riposo ma mi sveglio sempre più stanco del giorno precedente. E mi sono svegliato stamattina ed ero distrutto, perché dico io non dovrei essere qui davanti a voi, dovrei essere lì che festeggio assieme a mia figlia. Questo non può essere, no? Nella vita di tutti noi, cioè, un momento di felicità trasformarsi in un momento di dolore. Non è concepibile, non è concepibile. Rinnoviamo l'appello, fate in modo che Filippo torni, e magari raggiungendolo con qualche messaggio anche di distensione, come abbiamo detto prima. Nessuno vuole fare processi adesso, non è il momento dei processi, vogliamo solo riabbracciare questi due ragazzi. Due famiglie, quella di Giulia e di Filippo, che stanno vivendo ore di angoscia, ma nonostante tutto Elena non ha rabbia, chiede solo di poter riabbracciare la sua Giulia. Io non penso che lui fosse una persona cattiva e nel senso, se ha sbagliato penso che possa anche rimediare al suo errore. Nel senso, spero che ci stiamo sbagliando tutti e che non sia come pensiamo, ecco. L'odio non è per sempre comunque e io sono convinta che odiare non porti da nessuna parte. Io però appunto ho un'unica priorità, che è sapere dov'è mia sorella, tutto il resto non importa. Qualsiasi cosa che sia successa o che succederà non è la mia priorità, ecco. Io più passa il tempo più non so che cosa pensare di questa situazione, quindi io sento solo tanto la sua mancanza e il dolore di non sapere dove sia e se sta bene. Al lavoro dunque per trovarli, le parole della sorella Elena, di papà Gino, e poi adesso nel prossimo servizio vi facciamo ascoltare le parole anche dell'avvocato e proviamo a fare una mappatura delle zone che andranno scandagliate da qui ai prossimi giorni. Come vi dicevo, in azione sono stati chiamati anche i sommozzatori, si è parlato del Piave ma si è parlato anche delle vasche di espansione che si trovano qui proprio nella Marca Trevigiana da Peseggia a Zero Branco. Nel prossimo servizio vi facciamo proprio ascoltare la mappatura delle ricerche per capire dove si concentreranno l'attenzione delle forze dell'ordine. Confidiamo, ma in qualche modo pretendiamo anche un risultato a breve. Un risultato che potrebbe arrivare nelle prossime ore. Le ricerche si stanno stringendo sempre di più a determinate zone. Controlli a tappeto a Zero Branco nel Trevigiano, dove l'auto di Filippo è passata nella notte tra sabato e domenica, ma si guarda anche oltre confine. L'ambasciata italiana a Vienna ha inviato un'email a 6 consoli onorari perché prestino la massima attenzione a qualsiasi particolare indicazione provenienti dal territorio dove operano. Un appello lanciato perché l'auto potrebbe esservi transitata tra domenica e lunedì, zone che Filippo, appassionato di trekking e di prove di orientamento senza mappe, sembrerebbe conoscere bene. Di qui un appello dell'avvocato di famiglia a chi la strada la vive ogni giorno. I punti dove più probabilmente può passare o fermarsi un'autovettura sono quelli, le persone che possono avere più probabilità di individuare un'autovettura sono quelle che vivono sulla strada e lavorano sulla strada, come ad esempio i camionisti, ma anche tassisti, eccetera. Nuovi controlli poi ancora nelle zone della Riviera del Brenta dopo un briefing in mattinata tra vigili del fuoco e carabinieri a Dolo per coordinare le operazioni. La città metropolitana di Venezia ha messo a disposizione dall'alba 60 volontari di protezione civile.
Oltre che con l'utilizzo dell'elicottero e lungo il fiume Brenta, le ricerche dei vigili del fuoco si sono concentrate con l'unità cinofila anche nelle campagne limitrofe. Una segnalazione a Fiesso d'Artico con esito negativo, mentre i carabinieri avrebbero trovato a Stigliano di Santa Maria di Sala alcuni brandelli di un vestito sull'argine del fiume Muson che hanno poi repertato. Una cosa però è certa, ribadisce il legale della famiglia Cecchettin. La convinzione della famiglia è quella che lei sia trattenuta contro la sua volontà. Questo è evidente perché dal primo momento in cui il babbo ha denunciato la scomparsa ha detto che lei non si sarebbe mai allontanata volontariamente. Quindi su questo voglio essere categorico, lei non può essere scappata da sola per fare una fuga di qualsiasi tipo. La ragazza è fuori casa contro la sua volontà, ma io sono ancora fiducioso che si possa risolvere bene la vicenda. Io la speranza certamente non la perdiamo, nella consapevolezza che è una situazione comunque molto preoccupante. Nella giornata di oggi nel padovano Teolo sono stati convocati invece i genitori di Filippo Turetta, sono arrivati entrambi alla caserma dei Carabinieri, qui alle nostre spalle stiamo davanti alla caserma dei Carabinieri invece di Zero Branco. L'auto sembra ancora in movimento, queste sono le ultime notizie che vi possiamo dare, ma vi facciamo ascoltare il servizio con l'arrivo dei genitori di Filippo dai Carabinieri di Teolo. Ragazzi, se ci vedete tornate. Filippo, amore, siamo qua, ti aspettiamo, qualsiasi cosa sia successa fatevi sentire, venite a casa e qualsiasi cosa si risolve. Nicola Turetta, all'uscita della caserma dei Carabinieri di Teolo, ripete l'appello accorato a Filippo e Giulia. Il percorso in auto del figlio è ancora poco chiaro. Filippo con sé aveva contanti le zone del Bellunese, del Pordenonese, dice il papà, le conosceva per la sua passione del trekking. Purtroppo ancora non abbiamo nessuna novità, abbiamo sempre queste speranze che ci lasciano comunque ancora viva di trovarli, perché però anche queste segnalazioni non si ha ben capito quali siano quelle più reali, insomma, però sembra che ci sia la macchina comunque è in movimento, insomma. La macchina è stata vista in più punti, ma non ci sono conferme degli ultimi avvistamenti, neppure quelli verso il confine con l'Austria. Però le ricerche continuano e c'è la speranza che la cosa si risolva, che i ragazzi soprattutto tornino a casa, stiano bene. Sulla questione della laurea e la possibilità che Filippo fosse preoccupato per questo traguardo di Giulia, papà Nicola risponde così. Lui era orgoglioso di lei che si laureasse, quindi questo aspetto non lo so. Lui gli mancavano ancora 3 esami, quindi sarebbe andato alla sessione di marzo. Filippo sembrava tranquillo. I genitori sono preoccupati per la descrizione fatta finora del figlio e ribadiscono che il ragazzo voleva molto bene a Giulia. Questa cosa sembra che è uscita, che sembra che fosse quasi stalking, il suo, che la ragazza, praticamente so che la Giulia ha continuato a uscire, usciva tranquillamente con lui, non è che fosse ansiosa o sapesse di essere, andava, passava il pomeriggio con lui, andava al McDonald's e quindi era tranquilla. Che poi lui avesse forse la speranza di tornare con lei, sì, perché dopo era già successo anche che si erano lasciati anche nella precedente ancora a marzo la prima volta, poi insomma poi si frequentavano comunque in tutti questi 2 o 3 anni, lei che la loro relazione che io sappia insomma non è toccato neanche mai con neanche un cappello. Giulia che questa mattina avrebbe dovuto discutere la tesi al Dipartimento di Ingegneria Biomedica dell'Università di Padova, università che la aspettava a braccia aperte, che ha congelato questa discussione. Noi abbiamo intervistato i professori di Giulia, la relatrice della tesi non siamo riusciti ad intercettarla, ma c'è davvero stata tanta tensione oggi all'Università di Padova e proprio dall'università è partito l'appello ai ragazzi di tornare a casa. Un pensiero particolare va a Giulia, che è scomparsa da alcuni giorni e che avrebbe dovuto oggi sostenere l'esame di laurea. La comunità dei docenti e del personale del Dipartimento si unisce
a quella degli studenti, nell'augurio di avere presto lei tra i nostri neolaureati e di vedere anche Filippo raggiungere il traguardo della laurea. L'applauso dell'Aula Magna del Dipartimento di Ingegneria per Giulia, che oggi doveva essere lì a festeggiare il suo traguardo. La speranza che Giulia Cecchettin si presentasse al Dipartimento di Via Gradenigo è rimasta per tutta la giornata. Sì, l'ho conosciuto, io ho fatto l'esame, hanno fatto l'esame con me di fondamenti di elettronica, quindi sono ragazzi che hanno studiato qui con noi, che li abbiamo formati, li abbiamo fatti crescere e quindi anche il nostro voglia e orgoglio di laurearli. Giulia la stiamo aspettando. Se uno non consegna la tesi può essere anche un messaggio che gli manca qualcosa da finalizzare, si vuole laureare tra qualche tempo, c'è una sessione di laurea anche a novembre, quindi non è scaduto niente. Gaudenzio Meneghesso, direttore del Dipartimento, era stato professore sia di Giulia che di Filippo. Posso ricordare nell'ambito di quello che può essere ricordo di un professore universitario che ha 150 studenti in aula, che fa degli esami, a volte c'è un'interazione più stretta con qualche studente che viene a parlare, a volte meno. Sicuramente il giudizio è positivo, avendo superato l'esame i ragazzi hanno fatto sicuramente un buon risultato. Silvia Todros, relatrice di Giulia, evita le telecamere, nessuna parola, ma la storia della scomparsa dei due ragazzi ha scosso tutto il Dipartimento di Ingegneria. Me li ricordo che erano entrambi al mio corso, però non me li ricordo. Un pensiero per questa ragazza che oggi avrebbe dovuto laurearsi e invece non è qui. Ci ha colpito tutti, quindi siamo tutti un po' scossi per questa notizia. Oggi i laureandi hanno rivolto un pensiero alla giovane. Mi dispiace tantissimo per questa situazione, spero che si ritrovino tutti e due molto presto. Conoscevi Giulia? Non personalmente, di vista, l'ho vista in aula. Okay. Che effetto ti fa? Oggi era prevista? Un po' di tristezza, che speravo che tornasse, purtroppo non è successo, quindi non so che altro dire. Cosa può essere successo? Magari un po' di tensione, di preoccupazione per la laurea? Può essere, però non lo so. Minima idea, spero niente di grave e che si possa risolvere tutto. Gli studenti sono scossi e anche chi non si deve laureare ma conosceva Giulia di vista riesce a stento a trattenere la commozione. Solo di vista veramente non è un bel momento. Non me la solo quando li vedevi insieme come ti sembravano? Una coppia normalissima, cioè nel senso io non penso niente su questa situazione. Intanto è scesa la sera, fino a mezz'ora fa si è cercato ad occhio nudo, le pattuglie delle forze dell'ordine si sono mosse sul territorio, ora alle mie spalle si cerca di mappare le zone che andranno scandagliate a partire da domani con il computer, stiamo vedendo proprio i pompieri che sono al lavoro con il computer, ma in questo momento si sta soltanto cercando di creare, di stilare un piano di battaglia per la giornata di domani che sarà sicuramente dal punto di vista delle ricerche una giornata molto impegnativa. Qui da Zero Branco è tutto, io restituisco la linea. Grazie Anna De Roberto con Simone Merlo per la parte tecnica. La tragedia di Pieve di Soligo, la procura ha deciso di non effettuare l'esame autoptico sul corpo di Anila Grishai, la 26enne morta nel pomeriggio di martedì in un terribile incidente sul lavoro alla Bocon, azienda specializzata nella commercializzazione di surgelati. Nelle prossime ore intanto sarà dato il nulla osta per la restituzione della salma alla famiglia. Le immagini delle videocamere di videosorveglianza sono state sequestrate dagli inquirenti, frame che dovrebbero aver ripreso gli istanti del gravissimo infortunio. Adesso per noi la pubblicità, fra poco. Di nuovo in onda, vi do una carrellata di cronaca. C'è preoccupazione in quartiere in zona 7K a Vicenza. È giallo infatti sull'episodio su cui si stanno concentrando le indagini della polizia. Ieri in serata, secondo le prime ricostruzioni, un ventenne sarebbe rimasto ferito all'addome da un colpo d'arma da fuoco. C'è ovviamente tensione e preoccupazione tra i residenti. Sempre nel Vicentino questa mattina un incidente mortale sulla strada Pedemontana Veneta, a perdere la vita un vigilantes che è andato a impattare, lo vedete, contro una macchina operatrice, così sulla superstrada Pedemontana Veneta, ed è stata smantellata dalla Guardia di Finanza di Padova, un'organizzazione internazionale di narcotrafficanti. Il capo era residente nel Trevigiano. Tutti i dettagli nelle prossime edizioni, così come vi daremo i dettagli dello sciopero proclamato per domani da CGIL e UIL
in tutto il territorio regionale. Vedremo le ripercussioni quindi sul Veneto che si attendono per l'appunto per le prossime ore. Dal Veneto è tutto, vi lascio il meteo, buona serata. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali. Bentrovati al meteo. Una veloce perturbazione transita sull'Italia, ma non coinvolgerà direttamente il nostro territorio, dove il tempo si manterrà buono. Vediamo il dettaglio di venerdì 17 novembre. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, il cielo sarà sereno o poco nuvoloso. Locali nevicate in montagna fino a 1600-1800 metri sulle Prealpi e intorno ai 1500-1700 metri sulle Dolomiti. Qualche addensamento in pianura, di notte poi alcune nebbie. Temperature con andamento irregolare, minime sui 2-8 gradi, massime invece comprese tra 12 e 15 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Dapprima avremo tanto sole, a seguire e dunque dal pomeriggio aumento della nuvolosità, ma in genere senza fenomeni associati. Temperature minime fra 2 e 9 gradi, massime sui 12-15 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove non mancherà qualche nevicata sui confini a nord, condizioni migliori altrove con più sole. Temperature minime intorno a 1-2 gradi, massime sui 10-12 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.